Quando arrivai io a Hollywood, le starlet erano migliaia. Io non divenne una star per caso. Io lo volevo. Nessuno mi ha scoperta. Io mi sono fatta trovare. Io vorrei gridare, ma non ho voce. La mia pancia si apre e dallo squarcio esce una specie di sabbia, come quella che serve per riempire i pupazzi. Non c'è niente. A volte sento che tutto mi fa male. Un male che non riesco quasi a sopportare. Non lo dico a nessuno. Certe cose è meglio non dirle a nessuno. Quando a Hollywood guardavo fuori, nella notte mi dicevo, devono esserci migliaia di ragazze che stanno sedute da sole, come me, a sognare di diventare vive del cinema. Ma io non me ne preoccupo, perché io sogno più intensamente di loro.